Oh, qui Rezif e benvenuti ragazzi su Rocket League Oggi ragazzi siamo tornati nel TV3 su True Standard Con la modalità molto culta di Rocket League E ragazzi oggi c'è una novità particolare In quanto oggi andremo a utilizzare la mia prima macchina ragazzi Questa è stata la Paladin, la mia prima macchina Io ho cominciato Rocket, la mia vita su Rocket Con questa macchina bellissima Che penso sia stata reburcata durante il tempo Eh, non mi ricordo fosse così, non mi ricordo Quindi ragazzi la andremo subito a riprovare Sono Diamante 3 divisi 2 ragazzi Quindi molto molto corposo Un ranked molto compo... Un ranked no Un ranked molto compo... Un ranked molto corposo Corposo Eh, non so come ho fatto ad arrivare Diamante 3 Però ora scenderemo sicuramente con le due sconfitte Eh, ragazzi vorrei provare, vorrei capire se questa macchina È buona o no Perché io non mi ricordo assolutamente come fosse la macchina I tempi d'oro di quando ero oro 2 Ragazzi, prima che cominci la partita Vi voglio aggressivi con il mi piace Voglio subito 150 mi piace Sì, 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 sì Acquadome La mappa che più odio Bellissimo It's fantastico Siamo con... E solo dolo Contro l'ex Michi e wikings Wikings Klocking Klocking Siamo verde Verde Bellissimo Che in acqua non mi risprende molto Cioè ci vedono pure da 150 km Eh, non posso perché non ho boost Però posso... Cooksir Cioè se voi I pinci li possiamo fare insieme Cooksir Guarda che adesso è forte con la... Ho la paladin qua E spero di non aver confuso il nome Spero proprio sia la paladin La paladin Aia Mi hai fatto male E mi hai fatto distruggere l'interazione della vita Non importa Non bolceso Tranquillo Vai tu Tanto l'ho capito Grande Sviking Grande Sviking No Non l'avevo capito Fammi andare che è meglio Oh, no, no Questo è il gol ragazzi GG E non mi spingere però Sei stupido un po' Bravo What the fuck No, no, no Vai, vai, vai Tira Dove vai? Oh, che torni indietro? Potevi tirare in borde Eh ragazzi Qua ci sono troppi miss Oh, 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 oh No Che cos'è? Dai Ma ho degli spuntoni Là davanti E non buco la palla Così Ma che vuol dire Ragazzi Ha fiducia bel tiro Cioè così Che conosce l'hans Non ho visto neanche l'azione Però Mi fido del mio compagno Sono sicuro che Ha fatto un tiro bellissimo Da RLCS Se non sapete Cos'è l'RLCS È il torneo più Cioè l'unico torneo ufficiale Di Rocket League Importantissimo Tra l'altro Tra il 10 e il 12 Mi sembra Novembre E ci saranno Le finali Su Twitch Vai Io credo in te Io credo in Ma che cazzo Fai a me Non ci credo più No, no Please, please Piano, piano E va ben due Che mi tank Stiamo calmi No, la tocco Che è meglio Ti tira amico Tu lo spingi Sei bravo Ragazzi Qualcuno ha visto La mia formazione Perché È scomparsa Sono qua Mi vedi Sono qui Sono lì Dove vai Me ne torno Prendo il busto Bam Oddio Proprio cattivo Ragazzi Ho un po' calcolato Male la palla Ma voi sapete Che io non so leggere Neanche Lettere dell'alfabeto Che cazzo Dove leggere la palla No È troppo forte Solo che nessuno Lo sa Neanche io Passa Eh, but the fool Io ci credevo In te Bravo Solo Ah Oh Ma questo è esaurito Ragazzi Ma chiamate La polizia Perché qua È possibile Lex Groundissimo Lex Ah, per poco No, lasciagliela Non fare bolcesi Che stai combinando Sì Vai Ragazzi Non so Completamente Fare I power shot Con questa macchina È proprio Scritto No Peccale No boost Ragazzi È l'unica cosa Che potessi fare Il juke Il fail Il fake Come cazzo Lo vede Chiamarlo chiamato No, il fail No, il fake Cioè Mi stavo Auto insultando Senza motivo Però Ci sono così Si è abituato Che è normale Oh, no, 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 no No, eh Ups Il cavolo Amico Ci ha fatto prendere Gole Cacchio Eh, vabbè Se ne è andato in oriente Ragazzi È andato a saluter La fidanzata Gli mancava Vado io Vado io Vado io Vado io Vado io Giro Non ti permettere A venire contro di me Prendo il boost Eh, ragazzi Non mi sta Ne dispiacendo Ne compiacendo Questa macchina Cioè Non Non è un neutrale Così Cioè Normale Oh, ha sbagliato Ha sbagliato Ho fatto un tiro di merda Però Ma ha funzionato Bel passaggio Ragazzi Incoraggiamo Il nostro team Quello C'è stata forse Una temperatura elevata Con smistamenti D'aria E tifoni Per fargli andare La macchina Affanculo In quel modo Si è visto Ragazzi Dai Non è colpa Su Scriviamo Nice one Perché mi sa Che ha sbagliato Di nuovo Quello Però Per un Ve lo dico Ragazzi Eh Là C'è tipo Un tifone C'è qualcosa Ragazzi Non vanno bene Le macchine Vai tu Ragazzi Siamo primi Ultimi Ok Ragazzi Stanno completamente Throwando Quelli E a noi piace Perché ne stiamo vincendo Una Con la paladin La paladin Che bellissima Algar Quello va sempre Lui Ma va bene Finché vince il kickoff Nessuno gli dice niente Ok Ci potevo arrivare Non so perché Non l'ho toccata Però va bene Cioè Non avevo tutto quel boost Per andare veloce Quindi ci sta No No Ti prego Ti prego No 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 Bravo Guarda Io non ci vado Perché ci sei tu vicino Quindi Eh Non c'è boost Interessante E vabbè Il tipo Succedono cose In questo gioco Che non mi spiego neanch'io Dopo averle viste In editing Ragazzi Che assurdo È la partita Bolto Putta Vai Sono al centro Sono al centro Eh sì È un po' più pieno Ma la potevi lanciare Guarda È vietata I minori di 4 anni Quel passaggio Andava a 5 km orari E dire assai ragazzi No Che cosa missi Are you crazy man Oh Eh vatti pazzo Assassino Bello Questa pinche Ragazzi Bellissimo Molto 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 Carino Potente E boost No Oh Oh Non ho fatto niente Ragazzi Non potevo fare niente 6 5 1 Gra Oh Quello ragazzi Sta facendo tutti i cazzo D'autocolle lui No Cioè Si sta Dividendo i gol con l'altro Con l'app Come si chiama Quello Flex Ragazzi È stata una bellissima partita 5 a 1 Meritata No Però va bene È stata bellissima Andiamo subito con la seconda Molto aggressivi E grazie Grazie Abbiamo dato questi candy Ragazzi Questo è figo Siamo Che succedono cose Siamo su Back with Park Siamo E quanti Grand Champion Siamo con Pox Demons Contro Cut Letta Rose Woof E Gorito Oh mio dio È sempre più brutto Leggere i nomi Ok Volo Volo più alto Della palla Verso l'infinito E oltre No Bastardum No Hai messo Il freak Fluck Fluck Ragazzi Siamo aggressivi Vai che prendi Con l'angolino E Vabbè No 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 Questo è mio Non me lo ruba Nessuno Girati Girati veloce Bravo Bravo Così ti voglio Aggressivo Vai Woof Bravo Vabbè Tutti miss Mamma mia È successa una cosa Clamorosa Che Non mi sarei Mi ha aspettato Ha segnato il difensor Ragazzi Il redirect Della vita Questo è proprio Il redirect Più bello Non più bello Perché Ce ne sono stati I peggiori Soprattutto fatti da me In autogall C'è stato uno Bellissimo ragazzi Tipo Molti mesi fa Che è meglio Non ricordare Eh Io Sto qui Perché Non Sto capendo Che Cosa Volete fare Tutte e due Della vostra vita Su rocket Ok Voi perché Non lo busto Ok Ragazzi Ma più Di bravi Non lo stanno Peccando Molto In difesa E io sono contentissimo Vai tu Ok T'ho visto Bellissimo ragazzi Che cazzo Sto a fare C'è Al flip Della vita 10 su 10 Gn No Eh vabbò Dobbiamo fare Amico Mi hai lavato palla Mi hai spinto Sulla palla Poi ci sei voluto Andare tu Non ci sei andato Più perché C'ero io Eh Decidi C'è Non è No Non ci sono Pox Grande Pox Ah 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 Basta Ragazzi Ero bloccato Cioè Tu ho detto Ad hoc Non la tocco Eh L'ho toccata L'ho toccata Ragazzi L'ho toccata Purtroppo L'ho toccata È stato un bel tiro Bellissimo Stavo pure Per metterla fuori A un certo punto No Come l'ha toccata Lui Come l'ha preso Lui quel busto Ditemelo Ditemelo Con duelle Tu la ho Ragazzi Qua calcio champagne Sono due Sono stati due partite Bellissime Sono state Due partite Eh Il tedesco Di quello Si fa sentire In sgambetto Mio dio Cosa ha detto Ci ha insultato A tutti La famiglia Ma Noi ringraziamo Perché non sappiamo Completamente Ragazzi Eh Ci sono stati più golli In questo episodio Di Degli ultimi tre episodi Eh Ve lo dico E tiro Che ti posso dire Tanto tu mi rispondi In tedesco Ora È uscito Left Left Mio dio Rage Rage quit È solo Poverino No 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 Gli segniamo Dai Non è giusto Non segnagli Non è giusto Basta che non segna lui Se no Se no Lo scoppio Ti permettono a segnare Perché Chiamolo Pulzi Ragazzi Ci ha fatto perdere Un'ora Della nostra Esistenza Perché Non volevo uscire Ma finalmente è uscito Dopo 35.000 Gol Quello era champion Con i ragazzi Quindi ci stiamo avvicinando Al champion Ragazzi Ma non ci ha fatto salire Neanche per il cavolo Dopo due vittorie Comunque Dettaglio Se vi è piaciuto Il video Come avete scritto Al commento C'è il nostro discord Ragazzi Qui Bella